Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oggi abbiamo una nuova lezione. L'article défini. L'article défini. In francese, articoli definiti. Si usano per parlare di cose specifiche e già note, sia dal parlante che dall'ascoltare. Gli articoli definiti in francese sono 4. Le, la, l'apostrofo e poi le. Inizio prima con le, ripete, le, usato prima di una parola che inizia con una consonante. Per esempio, par exemple. Per esempio. Ok, importante, le usato maschile e singolare, con le parole maschili e singolare. Ok? Masculin, singulier. Le, on l'utilise avec le masculin, usato con avec le masculin singulier. Le masculin singulier. Le masculin maschile. Singolare singulier. Singulier. Masculin singulier. M masculin. S singulier. Per esempio, par exemple. Le bureau. Le bureau. Le bureau, c'est un nom masculin singulier qui commence. Inizia, commence, vuol dire inizia, commence avec un consonne. Ou bien commence avec une consonne. Ok? Inizia con un consonante. Ok. Deuxième exemple. Deuxième. Le crayon. Donc le crayon, c'est un nom masculin, singulier et commence par una consonante. Sì, una consonante. Ok? C'est le. In generale, l'articolo definito è utilizzato quando si parla di qualcosa di specifico, quando l'oggetto è unico. Ok? D'accordo. La, tipi 2, la, in generale, usato prima di una parola che inizia anche con una consonante, ma la differenza è con le parole femminile singolare, non maschile, singolare. F femminile singolare. Le féminin femminile, le féminin singulier, mais qui commence par consonne. Par exemple, la table. Deuxième exemple, c'est le premier et la deuxième. La chaise. La table, c'est un nom femminile, singulier, singolare. La chaise, c'est un nom féminin, singulier. La hotte, c'est un nom féminin, singulier. La table, la chaise, la hotte, etc. In generale, la usato prima di una parola che inizia con una consonante
Per esempio, la maison, la casa, la maison, ragazza, la fille. Ragazza significa la fille, ok? Spero che tutto chiaro. Ok, dopo abbiamo l'apostrofe. L'apostrofe usato per tutti i tipi, o tutti i tipi di nome, maschile o femminile, ma singolare. Maschile e femminile singolare, usato prima di una parola che inizia con una vocale, non una consonante. Questa con una vocale. Le parole e le vocali sono 6. Ei, A, E, I, O, U, Y. Les vocales, les voyelles sont 6. Les voyelles sont 6. A, E, I, O, U, Y. A, E, I, O, U, Y. On a 6 voyelles. 6 voyelles. Voyelle vuol dire vocale. Voyelle. 6 voyelles. Par exemple, le premier exemple, l'arbre. Albero. L'arbre. Regarde l'arbre. Guarda. L'arbre inizia con una vocale. Commence. Inizia, ok? E inizia uguale commence. Commence avec. Con uguale avec. Avec voyelle. L'armoire. L'enfant, bambino, l'enfant, la bambina, l'enfant, la bambino, la bambina, l'enfant. Est-ce que c'est clair? Maintenant, pour le dernier exemple, les derniers articles. Le dernier article, les. Usato per il plurale, il forma c'è maschile che femminile, non c'è problema. Maschile o femminile, non c'è problema, ma è plurale, tutti e due sono plurali, ok? Les, par exemple, oiseaux. On dit les oiseaux. Uccelli, les oiseaux. Fiori, les fleurs. Libri, les livres. In generale هذه مع maschile o femminile, ma l'importanti sono plurali. Ok? Les livres, les oiseaux, les fleurs, fiori, les livres, libri. Ok? D'accordo. Poi ripasso qui. Ok? In generale, cosa dite? Abbiamo 4 articoli definiti. La, le, l'apostrofa, poi, cosa? La, le, l'apostrofe e poi li. La prima la, premier, la. Féminin, singulier. Le, masculin, singulier. Mais tous les deux inizia con una consonante. هنا consonante.
consonante. Inizia consonanti. L apostrofo con tutti i tipi, femminile o maschile, me inizia avec voyelle, con vocale. Ok? Vocale. Abbiamo 6. Ok? 6 voyelles. Ok? 6 voyelles. 6 voyelles. Poi l'ultima, le, con masculin, féminin, mais P. P, ça veut dire pluriel. Plurale, pluriel. Pluriel là. F, S, féminin singulier, masculin singulier, féminin singulier et masculin singulier, féminin e masculin mais pluriel. Spero che tutto è chiaro. Ci vediamo alla prossima lezione.